Adesso una parte Ogni mistero per Conan non è più un mistero Distingue il falso dal vero con abilità Ciccio, solo lui sa Che cosa fare, solo lui sa Cosa andare, solo lui sa Di cercare per scoprire poi la verità Ciccio, super detective con gli occhiali Che dà la caccia ai criminali Ogni segreto scoprirà Vagando ancora Ciccio che non commette mai uno sbaglio Manda nel gulag sempre baglio Buona sera identità Non si sa tuttora Oh, oh, oh Oh, D-A-X-T-Ciccio